bravo se non la tieni su un pelino ti incuzzi la vertigo gli va dietro le cose guarda che arriva la poiana a prenderti guardala qua che spettacolo questo devi mettergli sotto un bel invito e dagli tanto poi quando sei su o la tieni su mettiamo giù lui sdraiato tanto la montesa si appoggia e lui lo devo prendere di lato per forza montesa tanto si appoggia poi scendi piano sposta la moto da lì cosa fai? poggia il davanti lo stesso eh tocca al davanti un pelo tocca un pelino il davanti eh ma se tocchi il davanti questa qua ti tira su da sola povera prova appena appena eh devi toccarlo Luigi il davanti un pelino se no non va su a zero eh Sergio ho sempre paura di andare troppo in là e di riportare vedi? ti ho detto tocca un pelino davanti vedi che ti ha tirato di là vedi che ti ha tirato di là montesa ti traina dietro dopo nel feme e nel mare bravo non sempre funziona giusto no è stato troppo basso occhio occhio no stop stop c'è in mezzo due fuochi no tra buono qui sta la finita momento ok stop c'è in mezzo due fuochi stop Mi inizia, c'è un po' legato all'erba Se qualcuno riesce a far arrivare la ruota dentro, la fai perfetto A livello di cosa la fai giusto Noi andiamo all'ombra, fa troppo caldo Bravo hai visto? Noi andiamo all'ombra